Buonasera, siamo questa sera collegati con Cocotube e JollyJoker per fare una gara di quel grandissimo bastardone di Leroy la furia Leroy ti vogliamo bene Bastardo Bastardo Comunque ci potresti degnare ogni tanto della tua presenza Esatto, rispondi su Instagram, bastardo Bastardo No, no, bastardo, bastardo un'altra volta, per adesso Mi sono capitolato No, vabbè, un quarto d'ora per ora, ancora stiamo andando Stiamo andiamo Vai Vai E poi noi dobbiamo essere quelli che dicono che succede quello che succede e poi siamo noi che andiamo e diciamo Non è successo Io la vita la prendo com'è Come? Come? Come non gioia La caranita al caffè Porco Dio, la madonna è il video Vai, per favore, su Jack, per favore, per favore, Leroy Leroy Oh, f*****o, sto bastardito Dio, uno più una stisa, il nuovo è più forte Mi avevo immaginato tutto pure a FIFA, Gio Fusso una progoglia Sta facendo capire come se Gio fosse tipo un pro player Vabbè Non voglio un pro player, ma E un prosciutto, eh Anche a FIFA FUSTA MIA Eh, ma devi stare dentro, spesso! Ma devi stare mentre parlando, il mio 28 a 0 in weekend league e meno fatti Eh, 28 a 0 per l'accia! No, no, 30 a 0 veramente, non è 28 a 0 No, 28 a 0, 30 a 0 mai fatti così Bastardo, caccia l'opena! Eh sì! Fa vedere se io voglio, ma friggio non mi miscate più niente Questo non sappiamo però la verità è vero La verità fa come ti piace, la verità fa Come se tu non l'hai fatto male, che è il bastardo questo No No, ma la ciappa da Io sono la persona più onesta del mondo Ma che cazzo stai a dico? Ma ne ho avuto uno ciclo put No Mi putto come e quando puoi chiedere Qualcosa sia Non capisco Ebbè, lui Ma che hai fatto un cancivol ride sta corsa? Porco dio Non riesco a veder a dire non percorso Ma noi davanti a scendere che cazzo stai qua C'è proprio per questa volta e poi lo collo a dire Poi vi guarderò E' un bene più come la corsa Sta arrivando Che figura di merda One eternity later Sbandare Ce l'hanno a fare Oh già si è doto Ma appena caro qua Ah te freguaccio vai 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 Ma io ho lasciato dei gesti alla perfezione Vai Vediamo stu sta pala vai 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 Ma io ho lasciato Cari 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 non c'era il reggiraio a re ma vaffanculo va spagiochi merda ciò merda ciò che ciò ah questo senza ma non prendi un po' fuoco guarda che mi fai scoppio adesso guarda che mi fai scoppio adesso guarda che mi fai scoppio guarda che mi fai scoppio guarda che mi fai scoppio guarda che tu c'eri non puoi fare l'ombra ma hai ché che è lungo ma me l'ha scoppio che era questo lungo cosa tra ha voluto dire più ancora vaffanculo va ooo, non è da niente scemonito No, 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 no vai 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 ancora presto giù il giro sai che hanno un tubo qua ah ho visto era un bug grafico se era un bug grafico ce la faccio se non ce la faccio una ora facciamo mi raccomando il secondo canju warride finiscila finiscila c'è un canju warride de merda dio porco non è tanto de merda no